Nella porta propria vince Nicolilla Al terzo posto Simone Ferraro Il combo 42 reti Meglio così 46 reti per Fulvio Sorgente sotto la doccia pure lui primo posto 61 reti a meno che oggi non ne ha fatta qualcun'altra forse ce la siamo persa Francesco Fiorillo un applauso un applauso